3.800 ville venete in Veneto, 430 in Friuli Venezia Giulia, uno dei patrimoni culturali più preziosi del nostro territorio, esempio straordinario di armonia e bellezza. Torna la giornata delle ville venete, raddoppia con un intero weekend dedicato alla scoperta e alla valorizzazione di questi gioielli che rappresentano un unicum in Italia e nel mondo. Il periodo in cui sono state costruite le ville che va dal 400 alla fine 700 ha caratterizzato, voglio dire, molte parti d'Italia, ma nel Veneto e nel Friuli rappresenta praticamente una eccezionalità sia per dimensioni, per entità e per qualità degli edifici. La 2 giorni di visita è stata preceduta da un convegno a Villa Selvatico di Battaglia Terme dedicato all'ecosistema delle ville venete per legare la villa al contesto odierno. Significa poter accettare quelle che sono le sfide, essere pronti ad accettare le sfide e i problemi del tempo attuale e del futuro. Per cui secondo noi questo elemento, la centralità proprio della Villa Veneta all'interno di questo ecosistema economico, produttivo con un indotto notevolissimo per il territorio è fondamentale. Ville venete sempre più richieste anche come location per produzioni cinematografiche e televisive. Parliamo di registi come Luchino Visconti, come Vittorio De Sica, grandi attori, grandi film che sono stati girati nelle ville venete dagli anni 50 in poi. E oggi c'è una fortissima richiesta di portare set all'interno delle ville venete. Il 20% delle produzioni che noi sosteniamo come Veneto Film Commission, che sosteniamo ed assistiamo, vuole girare all'interno delle ville venete. Testimonianza di quanto il Veneto nell'ultimo periodo stia diventando attrattivo per il cinema. Nel Veneto stanno arrivando tantissime produzioni, soltanto nel 23 e nei primi mesi del 24 abbiamo avuto rapporti e gestito rapporti con 110 produzioni estere, italiane e anche venete che sono venute a girare qui. Oggi al Festival del Cinema di Roma ci sono 6 film importanti girati qui in Veneto e noi siamo stati sempre molto coinvolti nel facilitare e agevolare il lavoro di registi, produttori, attori, tutti i cast che passano da queste parti.